Andiamo a vincere, non a pareggiare. Andiamo prima a pareggiare, proprio di vincere e di pareggiare. Ma manco a tre metri, siamo capace di passare la carta. Andiamo a vincere. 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 Grazie a tutti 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 Comodo e Grazie a tutti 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 fuori e sto fuori gioco e guardalo l'arbitro quarto viene qui non è che fai E' da Cavotti! Stai a Botti! Non con De Luca! E prendi le mani! Ma va a cantino! Ma roba da massimo! Hai atto già? A De Luca. Che coraggio! Una volta lo diceva! Una volta si! Una volta avateva pure le polizioni del centro campo! Non le vede più le polizioni! Che dà che dà che dà che non stavano loro! Che coraggio? Che ruffo! Chi se. Chi se. Chi. Chi si. Chi se. Chi. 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 Grazie. Non ci serve niente al pareggio. Non ci serve niente al pareggio. Avanti, dai! Grazie. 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 Brava. Ehi. Brava. Ehi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fora il gioco Grazie